Non si sa se siano più le visualizzazioni ottenute dai suoi video postati su Instagram o le infrazioni del codice della strada commesse con le sue acrobazie in giro per Bassano. Di lui per il momento si conosce solo il nickname che usa sui social, ma le forze dell'ordine sono già sulle sue tracce, anche perché di indizi ne ha lasciati molti, a partire da alcune foto e riprese che lo immortalano in sella alla wheelie bike mentre schiva automobili e passanti, mettendo a rischio non solo la sua incolumità, ma anche quella di chi si muove sulla strada. Impennate che il biker riprende con una GoPro, accelerate acrobazie su una ruota per puntare un mezzo e poi schivarlo pochissimi centimetri prima dello schianto. Guardate cosa rischia di causare e quanto rischia di farsi male andando a infilarsi tra auto e balaustra sul Ponte Nuovo. Scene che l'assessore alla sicurezza Alessandro Campagnolo condanna fermamente. Ci stiamo impegnando su tutti i fronti per intercettare questo campione del mondo di stupidità. La cosa per me ha già preso la sua strada, che è quella dell'identificazione per portarlo alle sue responsabilità. Mi sento di dire che non mancherà molto a trovare la sua identità, anzi siamo a buon punto. Campagnolo lancia anche un invito a non imitare le gesta del biker che, ribadisce, dovrà spiegare molte cose alle forze dell'ordine. Ci tengo a sottolineare che non deve diventare un spirito di emulazione. Le sue bravate postate noi le abbiamo recuperate più o meno tutte e il percorso a ritroso non sarà molto difficile farlo e chiamarlo alle sue responsabilità dall'inizio, che mi sembra sia intorno a febbraio che ha cominciato a dimostrare le sue bravure.